L'ultima volta. L'ultima volta. Ehi! Oh, cazzo! Ma dai, andiamo! Basta che gli dai una riverniciatina. No, tu gli dai una riverniciatina. Ricorda, bussiamo e parliamo. Sì, toc toc! Polizia di Miami, giù! Ma non dovevamo bussare e parlare! Mani dietro la testa, avanti! Ci penso io. Adesso gli penetro nell'anima usando il mio cuore. Cosa? Guarda e impara. Signore, capisco che è spaventato perché vede a botte... Quanto gli sei penetrato nell'anima? Ho chiuso, Mike. Vado in pensione. Oh, oh, eccoci, eri siamo. Vuoi essere ricordato per le magliette aderenti ai corpi sforacchiati? Un macello! Una carneficina! Non l'ho fatto io! Non hai sparato a nessuno? Capitano, lo sa che ho sparato a qualcuno? Sì! Porca puttana! Cazzo, cazzo, cazzo! In questo lavoro mi sono fidato solo di te. Dimmi di sì, dai. Bad boys! Questa è l'ultima volta. Questa è l'ultima volta. Siamo nel centro commerciale! Non siamo solo neri, siamo anche amuliziotti! Ci tiriamo le orecchie più tardi! Avevi ragione sugli occhiali! È da un anno che te lo dico! Cazzo, Mike! Questi sono in HD! Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when you have a... No, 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 no. Non lo fate mai più! Questo non lo dovete fare mai più! Sì, e state pure incasinando le parole. E ci vuole un sacco per impararle! Cause it's Bad boys for life!